Perfetto, guarda l'ha sparato col pompa Usiamo la minigana, usiamo la minigana Così lo facciamo arrabbiare Si sta arrabbiando, mi sta insultando in Svizzero Svizzero, no, novi Ciao amici, iscrivetevi al canale premendo il tasto rosso iscriviti e attivate la campanellina per non perdervi nessun mio fantastico video Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo fantastico video di Fortnite Ci troviamo in un altro bellissimo troll su Fortnite Infatti oggi andremo a trollare un ragazzo chiamato Ninja Swiss Cioè Ninja Svizzero E noi adesso scopriremo se è veramente un ninja Svizzero Perché io mi sono divertito veramente tantissimo a trollare questo bambino Perché era un bambino ricco con tanti tanti soldi e tante bellissime skin Spero che questo video vi piaccia Raggiungiamo i 3000 mi piace per un prossimo video sui troll su Fortnite Iscrivetevi al canale premendo il tasto rosso iscriviti E raggiungiamo i 3000 mi piace per un prossimo fantastico episodio Perché questa serie continua con il vostro supporto Quindi appena raggiungiamo i 3000 mi piace carico un altro bellissimo episodio E niente adesso andiamo a trollare questo ragazzo svizzero Stiamo giocando qui in questa nuova fantastica partita su Fortnite Stiamo giocando con un ragazzo chiamato Ninja Swiss Ninja Swiss dovrebbe essere un ragazzo che dobbiamo cercare di trollare Aspettate questo che cosa fa? Questo piccolino cosa fa? Cos'è questo piccolino? Cosa fa piccolino? Cosa fa? Allora cerchiamo di uccidere questo e prendiamoci qua tutto il loot Perché c'è un piccolino Cioè non c'è un piccolino Ma c'è un ragazzo chiamato Ninja Swiss Che possiamo uccidere Perché parla tantissimo Ed è fastidioso da sentire Deve essere lui No non è neanche lui Che cacchio Questo qua ci ha fatto perdere due secondi di tempo Oh eccolo E' lui è lui E' quell'altro E' quello E' quello Uh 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 Hittato Hittato No Cacchio ho sbagliato tutto Ho sbagliato tutto Perfetto Andiamo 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 Ok si Guarda Uh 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 No non è lui Ah ma Ninja Swiss è l'altro Quello che mi stava per ammazzare Perfetto Quello che mi ha fatto perdere tempo Ok Allora Andiamo da Ninja Swiss E lo facciamo arrabbiare Se ce la facciamo Perché quello C'ha una voce veramente divertente Perfetto Lo bombardiamo Cerchiamo di bombardarlo Cerchiamo di bombardarlo E vediamo un po' che cosa facciamo Wow No mi sono tipo schiantato Sono Mi sono tipo schiantato E sono quasi morto Attenzione Aiuto Aiuto Entriamo Entriamo Sentite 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 Dice Curute Curute Sentite sentite Questo qua È svizzero Quindi non vedo l'ora di usciterlo Perché c'è una voce veramente Pucciosa Prendiamoci qua Tutto quello che ci serve Perché dobbiamo prepararci E andiamo a prenderlo Non c'è neanche un succo succoso Volevo riempirmi tutto lo scudo Allora Abbiamo tipo anche questo Lanciarazzi Fantastico Quindi Dobbiamo stare attenti Perché vorrei utilizzarlo Per farlo esplodere Ma prima dobbiamo capire Dove si è andato Perché questo qua Ha cambiato posto È andato da un'altra parte Eccolo Eccolo Uh uh È da quella parte È da quella parte Andiamo andiamo Prendiamolo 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 con il bensine guidato Wow wow Vuole sparare a me Avete visto È intelligente È molto molto intelligente È molto intelligente Facciamo questo va Facciamo questo che non se lo aspetta Guardate qua che mi cerca Perfetto No cacchio Lo spi Lo tirano troppo indietro No Ecco ecco Boom Cacchio L'avevo quasi fatto esplodere Perfetto Andiamo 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 Uccidiavolo Uccidiavolo Uh Uh Aiuto Uh Attenzione Attenzione Guardalo Guardalo Usa il mouse Muovevo col mouse Easy Si spostava con il mouse Che figata si sentiva Si sentiva sta cosa You noob Why you kill my loot Why you kill my loot Because you noob You noob Don't need it Ok you noob I need pump gun Then I Yeah yeah baby You noob Fantastico Mi ha detto A me anche sono noob Si Oh sentite sentite Si sentite Sentite Wow Ok I go Better loot And I kill you Oh I'm so scared Yes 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 Questo svizzero si sta arrabbiando Why I killed you Sentiamo sentiamo cosa da dire Che cacca questo qua Non di quelli che si arrabbi Lo sapevo C'ha tantissime skin Sell that skin And that dragon You don't need it Uh Uh Li dico che non gli servono le skin Perfetto Andiamo a prenderlo Andiamo a prenderlo Eccolo, eccolo Facciamo una cosa Lasciamolo, lasciamolo un po' giocare Perché se no dopo mi regguita questo, perfetto Lasciamolo un po' luttare, ma chi cacchio è che ho Continuito a spararmi, chi cacchio è Allora cerchiamo di sparare a quello Attenzione, attenzione, attenzione Attenzione che lo sento, ma c'è qualcuno che continua a cerchinarmi Rimaniamo in movimento che non si sa mai Ah, eccolo, ho visto Finalmente l'ho visto, oh, andiamo a prenderlo Andiamo a prenderlo, va, andiamo a prenderlo Andiamo a prenderlo, schifoso Aiuto, aiuto, aiuto Ok, perfetto, adesso lo buttiamo giù quello Sì, così la smette di spararmi Adesso dobbiamo stare attenti perché questo qua sotto di me Si sta nascondendo Man, stop camping, you noob Fantastico E che cacchio, questi qua continuano a spararmi Mi danno tanto fastidio Andiamo a prendere questo, va, andiamo a prendere questo Che cosa? Si sta nascondendo con il grattacielo, veramente What? Si sta, oh What? Ha usato la pressione portatile Non ci credo Andiamo subito a prenderlo, va, andiamo a prenderlo Veloce, veloce È qui, qui, è qui sotto Dove cacchio è andato? Non l'ho visto Oh, è che cacchio Questi qua continuano a spararmi però Che cacchio Non è giusto Mi stanno targettando Se ci sono quei due due senza skin Mi continuano a targettare, non ho capito Man, stop camping, you noob Dov'è, dov'è? Dov'è, dov'è? È qui, è qui Deve essere qua E qua, lo sento, lo sento Lo sentite? Lo sentite? Si sta tipo, sta tipo uscendo dal grattacielo secondo me Eccolo Guardate cosa utilizzava Utilizzava la doppietta Non ci posso credere Yeah, yeah You had the pump shotgun And you, you died The noob Fantastico You are not ninja Give me that skin You don't need it Questo qua faceva tanto il furbo Noob qui, noob lì E si è fatto anche ammazzare Adesso non dice più niente a quanto pare Le abbiamo preso tutto E le abbiamo preso questa bella doppietta E adesso non vedo l'ora di uscire con questa doppietta L'aveva pure ricaricata questo schifoso Aveva ricaricato il doppietta per potermi ammazzare Non ci credo Li stanno sparando da lontano Dobbiamo farla robare un po' di più Oh, eccolo Yeah, run, run You scared? Run, run Don't buy skins if you noob Fantastico Fantastico Guardalo, cosa fa? Guardalo, cosa fa? Ma che cazzo fa? Cosa fa? Cosa fa? You noob Non ho uote Don't talk with me if you are noob Li sto dicendo di non parlare con me Sentite? Questo schifoso lo stiamo facendo arrabbiare tanto C'ha tantissime skins Eppure non riesce a vincere contro di me Perché l'abbiamo fatto un po' troppo arrabbiare secondo me Ecco perché non ce la fa più Allora vediamo un po' Dove chi sta in questo grattacielo Perché c'è troppa gente in questo posto Infatti ci sono quei senza skin Che continuano a darci fastidio Avete sentito quanto ci stanno sparando? Guarda, guarda Wow Che cacchio è che sta facendo sparare il grattacielo? Ci sono molte persone qui Infatti Non vedo l'ora di ucciderli Eccolo Cerchiamo Cerchiamo di indebolirli Sinceramente questi qua mi hanno stancato Prendiamoli Prendiamoli Eccolo Eccolo Voleva cecchinarmi Non ci credo Mi voleva cecchinare Per fortuna che l'abbiamo eliminato Questo qua mi stava dando tanto tanto fastidio Infatti non ne potevo più Continuano a spararci da tipo 3 ore Prendo anche questa minigun Che potrei usarla per trollare quell'altro Che secondo me con la minigun Lo facciamo arrabbiare ancora di più Ninja Swiss where are you? Are you scared? Stop camping Ninja Swiss si sta nascondendo Piccolo dove sei? Ninja Swiss Yes you are noob Oddio È quello? Non so se è quello È quello? Che cacchio è quello? Non capisco Deve essere lui Sì sì deve essere lui Vedete quanto costruisce velocemente Avviciniamoci subito va Avviciniamoci subito Avviciniamoci subito Vediamo un po' dove si sta nascondendo Dove si trova? Non ho capito Oh si sta nascondendo qui Oh è entrato in casa È entrato in casa Ecco dove Eccolo Wow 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 Chi è che mi cecchina? Ma che cacchio hanno questi qua contro di me? Oddio Non ci posso credere Questi qua continuano a camperare A cecchinarmi Ma cos'è? Oh mio dio Cosa ha fatto? Cosa? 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 Don't talk man you noob You did zero kills Don't buy skins on fortnite If you are not good Guarda questo Va a prendersi tutto il mio loot Cerchiamo di prenderlo va Prendiamolo Prendiamolo Ok Guardateli Avete visto? Si è fermato Perché il suo amico L'aveva avvisato Ecco perché Fantastico Uccidiamo questo Va Uccidiamolo Uccidiamolo Sì Sì cacchio Così dobbiamo fare Perfetto Ci siamo Ci siamo vendicati Buttiamoci subito Perché c'è questo qua Che stava venendo a clinappare E adesso ci buttiamo qui sopra E poi cerchiamo di berci tipo uno scudo Ok What? Arriva No non ci credo Arriva questo Ma dai su Veramente Guardalo Eccolo Vediamo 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 dove si trova Eccolo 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 Man don't cry You noob Don't cry BBB You noob No no Sì Fantastico You are the biggest noob ever Yeah yeah Like you Minigun Sì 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 Si arrabbia questo Questo qua si arrabbia Adesso lasciamolo vivo Perché se no dopo questo qua Si rage quit Non voglio che rage quit Perché questo svizzero Questo ninja svizzero Mi sta piacendo Veramente tantissimo C'è quel altro Che si è preso il mio lanciarazzi Non dovevo buttarlo Perché avete visto Che lo stanno usando Contro di me Uffa Adesso cosa facciamo Andiamo No Man stop crying We are doing Two versus two Stop Cerchiamo di parlarli Poverino Perché si è stato fatto Si è fatto amazzare Anche dal senza skin Cacchio Vabbè lo sono anche io E quindi potrebbe anche Glielo confisco Glielo confisco subito Questo piccolino Questo piccolino Si stava divertendo Con questo lanciarazzi Mi ha stancato Me lo riprendo subito Adesso non si può più divertire Con quel bellissimo lanciarazzi Con questo missile guidato Perché sinceramente Mi ha stancato Man stop camping I will destroy you Ok forse l'ho visto Forse l'ho visto Eccolo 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 Fantastico Perfetto Guarda l'ha sparato Col pompa Usiamo la minigun Usiamo la minigun Così lo facciamo arrabbiare Si sta arrabbiando Mi sta insultando Svizzero Svizzero No Novi Mi si sta arrabbiando Si sta arrabbiando Sentite Sentite Guardalo Guardalo E' troppo divertente E' troppo divertente Troppo divertente L'abbiamo intanto L'abbiamo sciottato Man Se vuoi Possiamo fare 1 vs 1 Pup Shotgun Quindi lo destruo Sentite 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 Oddio Si sta arrabbiando Ma Ma E' arrivato Suo fratello E' arrivato Suo fratello Sentite E' arrivato Suo fratello Adesso non vedo Di utilizzare la minigun La minigun Lo faccio arrabbiare Tantissimo Fantastico Guardate Guardate Eccolo Eccolo Fantastico Vediamo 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 I'm too strong for you man Sentite Eccolo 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 E' qui sotto E' qui sotto Perfetto Andiamo Dov'è Sta scappando Sta scappando Guardatelo Guardatelo Eccolo E' qui E' qui E' qui Fantastico Prendiamolo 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 Non può scappare Non può scappare Non può scappare Non può scappare Buttiamo giù questo No E' andato su Ce l'ha fatta Oddio Ok Ce la facciamo Ce la facciamo Ce la facciamo Cacchio Sono fregato No Guardalo Eh lo sapevo Che modificavi Schifoso Now What are you doing Now What are you doing You noob Arriva Arriva Oh Arriva Arriva Cosa vuole fare Cosa vuole fare Cosa vuole fare No Cacchio Oh cacchio Oh Dov'è Dov'è Cacchio Mi sta fregando Mi sta Mi sta fregando Attenzione Attenzione Quattro Si è buttato qui Eccolo Eccolo E' caduto giù E' caduto giù I don't care Yeah yeah You don't care Because you noob Dice che non Dice che non l'interessa Be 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 She do She do She do She do Be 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 Questo qua Continuare a mettere She do She do Pazzesco No you don't speak You noob Ok facciamoci ucciderci Facciamo uccidere Non lo so Quasi quasi mi O voglio di farmi uccidere Per vedere Per vedere la sua reazione Eh vabbè Però lui è così stupido Fa anche la portesina Ha costruito Una cascetta Veramente bellissima Questo piccolino Questo ninja svizzero Ok mi sa che Non lo facciamo più arrabbiare Ormai abbiamo fatto 15 kills Quindi per me bastano 15 kills E l'abbiamo trovato tantissimo Mi sono divertito Veramente tantissimo Trollare questo ninja svizzero Spero che questo video Vi piaccia Raggiungiamo i 3000 Mi piace Per un prossimo fantastico video Iscrivetevi al canale Premendo il tasto Lo su iscriviti Appena raggiungiamo I 3000 mi piace Carico un altro bellissimo Troll su Fortnite E ci vediamo A un prossimo video Ciao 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 ciao